Ci sono momenti nel wrestling che vanno oltre una semplice vittoria, momenti che raccontano anni di sacrifici, sconfitte, delusioni e speranze. Momenti che riescono a emozionare anche chi segue questo sport da tantissimo tempo. E quello che è successo martedì 26 maggio alla Korakuen Hall, appartiene esattamente a questa categoria. Perché dopo 5 lunghissimi anni di attesa, dopo aver combattuto innumerevoli battaglie, aver attraversato momenti difficili che avrebbero spezzato la fiducia di molte altre persone, Lady C è finalmente diventata campionessa. La storica Korakuen Hall, teatro di alcune delle pagine più importanti della storia del Puroresu, è stata ancora una volta il palcoscenico perfetto per scrivere una nuova favola. Nel main event dello show, le Gozai, rappresentate da Amisore Ina e Lady C, hanno affrontato Hate, composta da Konami, Rina e Fukiden Dead, in un match valido per gli Artists of Stardom Championship. Una sfida che sulla carta prometteva spettacolo e che alla fine ha superato ogni aspettativa. Le 6 lottatrici hanno dato vita a un incontro straordinario, ricco di intensità, emozioni e continui cambi di inerzia. Nessuna delle due squadre era disposta a fare un passo indietro e per lunghi tratti del match è sembrato impossibile prevedere chi sarebbe uscita vincitrice. Tuttavia, se c'è una persona che ha brillato più di tutte, quella è stata senza alcun dubbio Lady C. Probabilmente abbiamo assistito alla miglior performance dell'intera carriera di Lady C, una prestazione che ha raccontato perfettamente il suo percorso all'interno della Stardom. Per anni molti fan l'hanno vista come un atleta dal grande potenziale ma ancora incompleta. Per anni ha dovuto ascoltare critiche, confrontarsi con avversarie più esperte e affrontare la pressione di dover continuamente dimostrare il proprio valore. Eppure non ha mai mollato. Durante il match contro Hate abbiamo visto una Lady C determinata come non mai. Ha combattuto con le unghie e con i denti, ha assorbito colpi durissimi, ha resistito alle continue avanzate delle avversarie e soprattutto ha dovuto sopportare la pressione esercitata da una Rina particolarmente aggressiva e intenzionata a mantenere le cinture nella propria fazione. Più volte sembrava sul punto di cedere, più volte Hate ha tentato di spezzare le speranze delle Gozai. Ma Lady C si è sempre rialzata ed è proprio questo che rende speciale la sua vittoria. Non è stato un successo arrivato per caso. Non è stato un trionfo costruito in una sola notte. È stato il punto di arrivo di un viaggio lungo 5 anni. Un percorso fatto di crescita costante, di duro lavoro e di una passione che non si è mai spenta. Quando è arrivato il momento decisivo, Lady C non ha esitato, ha trovato le energie per un ultimo assalto e ha chiuso definitivamente i conti schienando Rina al centro del ring. 3 secondi che hanno cambiato tutto, 3 secondi che hanno consegnato alle Gozai gli Artists of Stardom Championship e che hanno regalato a Lady C il primo titolo della sua carriera in Stardom. Le immagini successive al match sono state semplicemente bellissime. La gioia delle nuove campionesse era evidente. Ami Sorei e Ina hanno finalmente raccolto i frutti del loro lavoro, ma inevitabilmente gran parte dell'attenzione si è concentrata su Lady C. Ed era giusto così, perché quella cintura rappresenta qualcosa di molto più grande di un semplice riconoscimento sportivo. Rappresenta la conferma che la perseveranza può essere premiata. E sapete qual è la cosa che mi rende ancora più felice? Che questa vittoria potrebbe rappresentare molto più di una semplice consacrazione personale.
potrebbe infatti segnare l'inizio di una nuova era per gli Artist of Stardom Titles. Chi segue il canale da tempo, sa già cosa penso di queste cinture. Ne abbiamo parlato proprio di recente in uno degli ultimi video che ovviamente potete trovare appunto qua sul canale. Gli Artist of Stardom Titles sono stati troppo spesso lasciati in secondo piano. Per lunghi periodi hanno faticato a trovare una vera identità e sono rimasti nell'ombra rispetto ad altri titoli della compagnia. In alcune fasi sembrava quasi che la Stardom non sapesse più come valorizzarli. E secondo me, è un peccato enorme. Parliamo infatti di cinture che storicamente hanno contribuito a raccontare alcune delle rivalità più interessanti della compagnia. Titoli che dovrebbero essere il simbolo del lavoro di squadra, della forza delle fazioni e della profondità del roster. Invece, troppo spesso sono stati trattati come un elemento secondario. Ecco perché il successo delle Gozai potrebbe essere così importante. Amy Ray, Ina e Lady C rappresentano esattamente ciò di cui questi titoli hanno bisogno. Sono tre atlete affamate, motivate e desiderose di dimostrare il proprio valore. Non sono campionesse appagate, non sono lottatrici che si accontentano di aver raggiunto un obiettivo. Al contrario, sembrano determinate a utilizzare queste cinture come trampolino di lancio per qualcosa di ancora più grande. Basta osservare il comportamento di Lady C sui social network per rendersene conto. Da quando infatti ha conquistato il titolo, praticamente non si separa mai dalla cintura. La porta ovunque, la mostra con orgoglio, addirittura ci dorme insieme. Un dettaglio che potrebbe sembrare divertente, ma che in realtà racconta perfettamente quanto questo traguardo significhi per lei. Per lei sì, quella cintura non è un semplice accessorio, è il simbolo di 5 anni di sacrifici. È la prova concreta che ogni allenamento, ogni sconfitta e ogni momento difficile sono serviti a qualcosa. Ed è impossibile non essere felici vedendo una persona così orgogliosa del proprio risultato. Adesso però arriva la parte più difficile. Vincere i titoli è importante, ma mantenerne il prestigio lo è ancora di più. Le Gozai hanno tutte le carte in regola per riportare gli Artist of Stardom Championship al centro della scena. Hanno il talento, hanno il carisma e soprattutto hanno la voglia di combattere contro chiunque. La speranza è che anche la Stardom faccia la sua parte, perché questa è una opportunità enorme, un'occasione per costruire rivalità interessanti, raccontare nuove storie e restituire a queste cinture l'importanza che meritano. Sarebbe davvero un peccato sprecare tutto questo potenziale. Per quanto mi riguarda, però, voglio essere ottimista, voglio credere che il regno delle Gozai possa rappresentare un nuovo inizio. Voglio credere che gli Artist of Stardom Titles possano finalmente tornare a essere una parte fondamentale della programmazione della compagnia. E soprattutto voglio credere che questo sia soltanto il primo capitolo di una storia ancora tutta da scrivere, perché dopo 5 anni di attesa Lady C ha finalmente raggiunto la vetta. E adesso che è arrivata fin qui, la vera domanda è una sola: quanto lontano ancora può spingersi? Io sono Kirito e anche oggi vi ho portato un pezzetto di Stardom sulla soglia delle vostre case. Ma ora ditemi, siete contenti della vittoria degli Artist of Stardom Titles da parte di Gozai? Credete che questo sia il trio giusto per dare nuova linfa a queste cinture? Lasciate il vostro pensiero nei commenti e non dimenticate di seguire Donne tra le corde sui social e sul sito web per restare sempre aggiornati con le ultime news riguardanti il mondo del wrestling femminile. Per oggi è tutto, grazie di cuore a tutti voi e alla prossima!
Bye bye!